Com'è la faccia della chica mala? Wow! Questa è la faccia della chica mala? Com'è la iscrivita? Io ti amo! Com'è la tattuata? Come? Quieres altro? Cual quieres? Cualo Dime qual Este? Ok Che bella Elsa, fai vedere lo specchio, ti piace tanto sì, ti piace tanto sì, si piace